C'era una volta un piccolo bimbo di nome Tobia. Ogni anno, quando arrivava all'inizio dell'estate e l'asilo chiudeva, i suoi genitori lo portavano in campagna da nonno Bartolo. Il piccolo Tobia voleva molto bene al nonno, ma non gli piaceva lasciare la mamma e il papà. E così ogni volta erano pianti e capricci. Dai Tobia, fai un sorriso alla mamma. Ah ah, sei un ometto. Cos'è quella lacrimuccia? Ciao amore, ci vediamo presto! La mamma lo salutava sventolando il fazzoletto dal finestrino mentre si allontanava in macchina col papà. Anche a loro dispiaceva molto separarsi da Tobia, ma dovevano lavorare e non potevano occuparsi di lui. Nonno Bartolo amava tanto quell'unico nipotino e non aveva cuore di vedere quel musetto così triste. Su, vieni con me, Tobia. Il nonno vuole farti conoscere un nuovo amico. Tobia si lasciò prendere per mano mentre con lo sguardo fissava ancora il punto in cui era sparita la macchina con la mamma e il papà. Ecco qua! Il nonno si fermò davanti a una pianta di oleandro. Tobia si guardò intorno con i suoi occhioni azzurri. Dov'è? Chi? L'amico. Oh, è proprio qui davanti a te! Tobia guardò il nonno con la faccia che sembrava un punto interrogativo. Il nonno prese una cesoia dal suo grempiule da giardiniere, si avvicinò alla pianta di oleandro e ne tagliò un giovane ramo. Seguimi! Tobia, curioso, trotterellò dietro al nonno, dimenticandosi di mamma e papà. Arrivarono sotto il portico. Il nonno prese una pietra dal violetto e si mise a schiacciare il ramo nel punto in cui era stato reciso sfilacciandolo. Poi prese una bottiglia di plastica vuota che era rimasta sul tavolo e la tagliò a metà con una forbice. Come vaso non è proprio elegante ma fa il caso nostro. Tobia seguiva il nonno con grande attenzione. Bartolo riempì d'acqua il vaso improvvisato e ci mise dentro il ramo di oleandro tagliato e sfilacciato. Ecco qua, ti presento Leandro, il tuo nuovo amico. Adesso aspetta a te prendertene cura. Tobia era affascinato da questo nuovo gioco. Sembrava divertente. Ogni giorno andava con nonno a salutare il suo nuovo amico. Ogni tanto gli cambiava l'acqua e ne studiava ogni piccolo cambiamento. Era strano. Non era come i fiori nel vaso della mamma. Non la passiva. Il suo amico Leandro era sempre bello e verdissimo. Poi un giorno... Guarda nonno! Leandro ha una fogliolina nuova! Guarda meglio Tobia. Leandro ha messo fuori i piedini. Tobia guardò il rametto nell'acqua e vide che nel punto dove era stato sfilacciato spuntavano dei fili bianchi. Sono radici. Sono i piedi della pianta. Adesso dobbiamo solo aspettare che a Leandro crescano i piedi. Tobia era felicissimo. I giorni passavano e i piedi di Leandro divennero una ragnatela di fili bianchi. Direi che ci siamo. Hai visto? Come te anche Leandro è stato separato dalla sua mamma, la grande pianta. Ma adesso ha messo radici e può farcela da solo. Ora dobbiamo scegliere una nuova casa per Leandro. Qui! Lo mettiamo qui! Così posso vederlo anche dalla finestra della mia cameretta. D'accordo! Con la paletta il nonno scavò una piccola buca e poi con l'aiuto di Tobia ci infilarono i piedini di Leandro e li ricoprirono di terra. Poi il nonno prese un piccolo bastoncino e lo infilò nella terra proprio vicino a Leandro e con un nastrino li legò insieme. Il giorno dopo le foglioline di Leandro erano un po' come le orecchie dei cani, moge moge, tutte basse. Ma il nonno lo rassicurò. Non ti preoccupare, Leandro ha appena cambiato casa, è un po' triste, forse ha paura del cambiamento, ma si riprenderà. E infatti già il giorno dopo le foglioline erano tornate dritte e verdi. Tobia gli dava da bere tutti i giorni e ogni scusa era buona per passargli vicino e salutarlo. Oh sì, a volte nonno Bartolo lo sorprendeva a parlare con Leandro, proprio come due veri amici. Ma un giorno di fine estate il cielo diventò tutto scuro e cominciò a piovere forte forte. Tobia con il nasino e le manine spiaccicate sul vetro guardava preoccupato il giardino. Sotto l'acqua e scosso dal vento Leandro resisteva, legato stretto al bastoncino al suo fianco. Appena smise di piovere, Tobia corse in giardino. Le goccioline di pioggia sembravano dei piccoli gioielli e Leandro era ancora più bello. L'estate volò e Leandro era cresciuto quasi il doppio. Arrivarono la mamma e il papà. Per Tobia era ora di tornare a casa. Nonno Bartolo guardò il suo nipotino. Il musetto era di nuovo triste. Vieni con me. Il nonno si inginocchiò davanti a Leandro e delicatamente slegò il nastrino che li teneva legati e sfilò il bastoncino. No nonno, cosa fai? Serve Leandro per restare dritto. Oh no, non gli serve più. Ormai Leandro è diventato grande. Non ha più bisogno di qualcosa che lo sostenga. Può farcela da solo. Visto? E vedrai che col tempo diventerà ancora più bello. E tu puoi venire a trovarlo tutte le volte che vuoi. Lui sarà sempre qui ad aspettarti. Tobia sorrise. Ciao Leandro, ci vediamo presto. Tobia abbracciò forte forte il nonno e poi corse in braccio al suo papà. Leandro e Tobia sono cresciuti insieme. Tobia adesso ha dieci anni e Leandro è alto al doppio di lui. Ma sono ancora grandi, grandissimi amici. E voi siete pronti a diventare grandi insieme a un amico? Borbici, vaso, nastrino e bastoncino. Il resto ce lo dovete mettere voi. Grazie a tutti.